E sto cercando le voci della strada per tradurle. Sono sicuro che porteranno il tuo nome. Ho imparato a comprendere la voce del vento, la stessa che culla le foglie semiaperte del tuo albero. Anichirona, Anichirona, il fiume ti chiama e nelle frenetiche cocce d'aria il tuo respiro si arresta sulle ali del tempo. Alla conca delle mie mani il sole arriva impetuoso con l'oro e il grano dalla tua vetta. Dovrei ascendere al principio del verbo? Lì, dove i gabbiani narrano i duri giorni del cielo, il misterioso trasbordo delle nuvole, dovrei tradurre il linguaggio musicale degli usignoli e dei merli per incontrarti? Devo interrogarmi, donna dei lunghi sogni ed estasi inspiegabili. In quale paese mi ospiti? Conosco a malapena il tuo nome, me ne ha parlato il fiume. E so che Anichirona è l'ingresso di altre strade. non piecante. Natale. Natale.